La linea italiana di rugby Nick Mallet ha ufficializzato la formazione che affronterà le isole Fiji domani a Modena nel terzo ed ultimo test match d'autunno. Tre i cambi nel 15 titolare rispetto alla partita contro l'Australia. Fra i tre quarti Mallet conferma la coppia di centri, sgarbi e canale, mentre all'ala, in coppia con Mirko Bergamasco, trova spazio Andrea Masi, che conquisterà così il suo 55esimo cup. Completa la linea Luke McLean, confermata la mediana con Luciano Orquera, affiancato in cabina di regia dal mediano di mischia Edoardo Gori, alla seconda apparizione internazionale dopo Firenze. Due modifiche tra gli otto uomini del pacchetto di mischia, con Robert Barbieri, che rileva Paul Derbyshire, in una terza linea, con Capitan Sergio Parisse ed Alessandro Zanni. Mentre in prima linea, Salvatore Perugini sostituisce Andrea Locicero sul lato sinistro e fa reparto con Martin Castro Giovanni, a destra, e Fabio Ongaro nel ruolo di tallonatore. Completa lo schieramento la seconda linea targata Ironi con Quintin Gelde News e Carlo Del Fava. Italia e Isole Figi si incontrano per l'ottava volta. Il bilancio è di tre successi azzurri e quattro degli avversari.